Libby, ci sono! Sono arrivate! Sara! Le balene! Fiscia, le hai viste? Sì, laggiù! Presto vieni, corri! Libby, fammele vedere, fammele vedere! Laggiù, anche a me! Ah, vieni! Sì, laggiù! Forse stanno per arrivare le balene. Io continuo sempre a sperare che arrivi. Allora, andiamo a vederle. Le vedi, le balene? Le balene non verranno più da noi. Non si può mai dire.